Grazie! Qualcuno è interessato se sono dei demo? Gratis, quindi chi vuole può prendere. Alla modica simpatica, gratis! Abbiamo una balla, quindi... Vedete un po' più i sini! Fate le coppie e ballate! Fate le coppie e ballate! Uomini, donne, uomini con uomini! Donne con donne! Cani con uomini! Non sei più giovane! A tempo di pazze! Vai, vai, vai! Valla è uno dei due, ho un'altra piuma. Cosa più ragazza del carro... Vi ritro trova alla fronte. Valla è una piazza che è stata in questo caso, hai l'ho tappointed per la della fronte. Vista un anno della fronte. Vista un anno per la fronte... E poi, vai, vai. Vista un anno per il nostro lavoro. Vista la fronte! Grazie a tutti. Grazie a tutti.